Lei corriendo la sola del buon Dio, verso il mancino, anche troppi impegni persi dalla gente d'altri coraggio. Una bimba canta la canzone antica della donnaccia, pure che conosce tu imparerai, solo piccolo che mi braccia. E se il suo cuore rifletterà la competenza, presto finirà le capacità, un'esperienza. Dopo sono andati i tempi di una volta del Simone, quando ci voleva perdere le sue educazione. Una gamba là, confino, 4 pensionati mezzo avvelenati al tavolino. Di trovare la donna, quello che fa e sta tentando, questo per l'amore astro vuole dire le donne del tempo di governo. La felicità del mondo chiede, per dimenticare essere stati presi per severo. Ci saranno anche manie col filo fuori, porta sul viso del segreto tra le braccia dell'amore. Professore, cosa vai cercando in quel profumo? Solo quella che ancora di volere una lezione, quella che di giorno chiami con disprezzo pubblica moglie, quella che di notte stabilisce il prezzo alle tue donne. Tu la cercherai, tu la invocherai più di una notte, ti alzerai il suo corino dando tutto al 27. Se la gliela pigrai in mezza pensione, 20.000 lire per sentirti dire di giovane e ragione. Se ti noterai lungo le calate dei vecchi mori, in quella mia spessa carica di sale gonfi di odori, là ci troverai ladri assassini e il tipo strano, quello che vendono per 3.000 lire sua madre a un anno. Se ricorderai e giudicherai da buon borghese, li condannerai a 3.000 anni più le spese. Ma se tu andrai e ricercherai figliolo in fondo, se non sono giri sopra un sacco di figli di questo mondo. Iniziamo il rito del lancio del Cedulines con una introduzione che sarà presentata dalla nostra Gaia. Con il calare della sera viene acceso un piccolo falò su un prato, in genere in zona sopraelevata rispetto al paese. Ogni cilula è accompagnata da una dedica in cui vengono accoppiate 2 persone. Questa dedica viene gridata prima del lancio e secondo formule diverse da località a località, con un tono di voce roca che sembra uscire dal bosco. Le coppie, nominate delle dediche, sono composte da giovani del paese ai quali viene affidato il compito di perpetuare la comunità tramite il matrimonio di figli. In questo senso il rito rinnova e rifonda annualmente il paese, segnando il ciclo in cui si alternano la morte e la rinascita. Quindi la sopravvivenza della comunità è garantita dall'ingresso dei giovani, che sostituiscono le persone ormai anziane. Negli ultimi anni le dediche tradizionali sono state affiancate da formule che si riferiscono a temi contemporanei, che stanno a cuore alla comunità anche allo scopo di sensibilizzare l'opinione pubblica. Nel silenzio di questa serata possiamo ammirare come questa tradizione viene tramandata negli anni a Paluzza. Lascio così la parola a Lele, che ci farà ascoltare alcune strofe mentre i nostri ragazzi lanceranno la Scidules. Buono spettacolo a tutti voi! Che ste biele, cidulinute, furcaleti, in onor di San Giuseppe Biele! In onore di San Giuseppe, il 19 marzo, il rito da pagano diventa cristiano e il lancio viene dedicato ad un santo. Che ste biele, cidulinute, furcaleti, oltre che il cil stelat, in onor di Frisot che nos ha lasciat,
Questa cidula è dedicata a Frijot, uno dei primi organizzatori del lancio da Scidulines, nella contrada di Somavile. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre Picigliel, Papapasca, che ore, che impari il Tiarniel. Questa cidula è ispirata ad una paesana, la Pasca, di origini del sud Italia, ma qui maritata. Si sottolinea il fatto che dopo molto tempo che risiede in Carnia, non ha ancora imparato il dialetto. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre ogni famè, in onor di tele alto but, e in chiesa fasioni sempre che. Telealtobù è l'emittente televisiva locale che trasmetterà anche l'edizione del Palio del 2013. La battuta si riferisce al fatto che trasmette sempre le stesse cose. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre Rome e il Parlamento, perché che vi duc un po' più di sentimento. Rima dedicata ai politici italiani con l'invito affinché siano più seri, onesti ed intraprendenti. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre che campane, in onor di Mariute, che sa va in davanti così, arresterà vedrane. Si fa riferimento alle ragazze non sposate del paese. Se vanno avanti così, chissà mai più chi le vorrà. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre che i tornanti, in onor dai nostri svilegianti. Questa cidolina viene lanciata in onore dei villeggianti di Paluzza e di tutti gli ospiti di questa stupenda serata. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre che il quarnetto, in onor di Giulio di Linciut, panatir perfetto. Dedicata al nostro panettiere storico Giulio Pittino, del casato dei Linciut. Queste biele, cidulinute, Urcaleti, oltre Lignan, pa mi spalio che venirà elette domani. Dedicata a Miss Palio, che vedremo già questa sera sfilare nella sua prima sfilata, ma che sarà poi eletta definitivamente domani sera. Urcaleti, oltre il Cida Ruscie, Pariacu, George e Pitbull, di trasporto quasi costretti, parcatorni medati e cence usciti. Un auspicio per Giorgio Vicenta, Matic Giacomo e Pichin Alessandro, che saranno in gara nel 2014 nelle Olimpiadi di Sochi in Russia. Li vogliamo vincenti, ma vogliamo anche che tornino a casa senza fare bronci. Bene, allora un grande applauso a tutti i ragazzi che hanno collaborato
a questa esibizione. Sono quindi bravi, aveva Saturasi, urato sud, credi lui, a tan vendeso parrò, une palanche, le nostre voi. Quanto ormai so partiti, domani sere ti vedo lì. Facciamo entrare la prima concorrente, la concorrente vincente. Nicoletta Di Ronco, lei è la concorrente numero 1 e sfila per la contrada vincente. Ha 23 anni ed è alta 1,60 m. Fa la casalinga e la mamma a tempo pieno. Inoltre è appassionata alla cucina. Ma mi puoi dire cos'hai sui capelli? Sono dei bigodini, quelli di una volta, fatti con la pannocchia, la foglia della pannocchia. Bene, perfetto. Allora lasciamo sfilare la nostra prima Miss che poi si accomoderà vicino ad Andrea. Prego. Avevo tanti vizi e quello del tabacco del naso, no? Va bene, perfetto. Accomodi vicino ad Andrea. La giuria voterà dopo nella seconda sfilata, quindi aspettiamo. Entra la seconda ragazza di Clueless, Martina Puntel. Ha in mano il caldaletto. Martina Puntel sfila per la contrada di Clueless. Ha 20 anni ed è alta 1,75 m. Ha il diploma al liceo scientifico e ama il trekking e la fotografia. Prego Martina.
concorrente numero 2 che si mette vicino alla Nicoretta di Ronco Vicente e facciamo entrare la terza concorrente per Gombe da Poch, Katia Plazzotta. Ha 17 anni ed è alta 1,60 m, frequenta il liceo scientifico e come hobby si dedica alla fotografia, alla danza e all'arrampicata. Vedo che stai facendo qualcosa. La guglie in italiano, la maglia, fare la maglia. Brava, bravissima. Prego. Bene Marida. Ecco che ritorno. Sims con la guglia in mano. Facciamo entrare la quarta concorrente, Elisa Fabiani. Sfila per la contrada di Inchiaroi con il numero 4. Ha 22 anni ed è alta 1,73 m. Frequenta il secondo anno di Scienze della Formazione Primaria e le piace leggere ma soprattutto viaggiare. Prego. Ecco l'arrivata. Facciamo entrare la concorrente numero 5 per l'Ursule Tausia. Lei è Elenia Kraigero, sfila per la contraria come ho già detto di Ursule Tausia, 16 anni ed è alta 1,65 m. Frequenta il liceo scientifico ed è appassionata alla lettura e alla musica. Dai, ti posso chiedere cosa ha in mano almeno? È un'urinata che facevi in più ne volte. Va bene, ok. Allora sfila, prego. Nel frattempo si è spenta anche la candela, però siamo arrivate. Facciamo spazio per la sesta concorrente, per Pardaur. Chiara Del Bon, sfila per la contrada di Pardaur, ha 19 anni ed è alta 1,77 m. Inizia quest'anno l'università, anche lei nella facoltà di Scienze della Formazione. Le piace leggere, camminare e si dedica molto al teatro. Siamo arrivati più o meno a metà strada. Volevo solo ricordare al nostro pubblico che stasera c'è una parte di sfilata, una parte di classifica che verrà completata con domani alle ore 18:30 circa c'è una seconda sfilata. Ovviamente le nostre bellissime Miss avranno un'altra Miss, dico bene? E stasera è assente una ragazza che stava poco bene per Monai, che però ci ha promesso che domani ci sarà. Ok, andiamo avanti. Andiamo avanti con la concorrente numero 7, sfila per Place, si chiama Nais Quaglia, è una studentessa di 18 anni, è alta 1,61 m e come hobby ha la corsa e lo sci.
È arrivata anche la concorrente numero 7. Facciamo entrare la concorrente numero 8. Fabia Zamolo sfila per Pontaide, ha 24 anni ed è alta 1,68 m. Lavora come assistente dentista e il suo hobby preferito è frequentare la palestra. Prego Fabia. Usa l'urinale per coprire la piazzola. Entra la penultima concorrente, che è la concorrente numero 9, sfila per 3 e si chiama Veronica Cortolezzi. Ha 16 anni ed è alta 1,55 m. Frequenta il tecnico biologico e come attività pratica la corsa in montagna. È molto appassionata alla musica. Prego. Ultima concorrente, la concorrente numero 12, sfila per la contraria di Ville, Giulia Lazzara, ha 22 anni ed è alta 1,71 m. Si è laureata in ostetricia e anche lei è molto appassionata alla lettura. Prego Giulia. Abbiamo concluso con le nostre ragazze. Ci dai un parere tu, Andrea, visto che tu sei un uomo, quindi io presento e tu. Posso influenzare la giuria? Ho i miei pensieri. Va bene. Allora adesso torniamo a far sfilare le nostre concorrenti dalla 1 alla 10, le facciamo fermare qua avanti e aspettiamo il voto della giuria. Per la contraria vincente, Nicoletta Di Ronco con il numero 1. Prego Nicoletta. Devi dare la corona. La corona. È arrivata la concorrente numero 1, la giuria mi sembra pronta. Allora, 3, 4, 4, 4 e 4. Perfetto. Per un totale di, vediamo, chi è il matematico? A 19. Siamo sicuri? Bene, lo sapremo comunque domani con certezza. Certo, ripeto, i punti si sommeranno, questi di oggi con quelli di domani, e poi domani sapremo che è la nostra prima Miss Italia. Grazie Nicoletta. Grazie Nicoletta.
Poi no, direi che ci fermiamo qua, che poi facciamo una chiusura con tutte. Martina Pumpel sfila per la contrada di Cleules ed è la concorrente con il numero 2. Tutte sono da no. Un applauso alla nostra Martina, facciamo votare la giuria. Ecco, ricordo che c'è bellezza ma anche simpatia e interpretazione. 3, 5, 4, 4, 5. Dovremmo essere a 21. Un improvviso calcolo matematico. 21. La concorrente numero 3, Katia Plazzotta per Gombe da Poggio. Prego. E vai. Eccola arrivare con i suoi ferri e la sua unghie. Fermala. Aspettiamo il voto della giuria. 2, 3, 4, 4. Grazie. Salvo errori 16. E secondo me sono stati un po' avaretti, Tu dici? Si scalderanno domani, dai. La concorrente numero 4 per Inchiaroi sfila per noi Elisa Fabiani. Siamo pronti per il voto? 3, 4, 3, 4, 4. Dovremmo Grazie. essere a 18. La concorrente numero 5, Ilenia Kraigero, si sistema a scarpette giustamente e sfila per gli Usciole Tausie. Problema tecnico, va benissimo così. La giuria? È un principio di spogliarello anche questo, eh? Ah, ok. Saranno felici gli uomini. 5, 5, 5, 4, 4. Signori, un 23, il voto più alto. Oh! Concorrente numero 6, sfila per Pardaur ed è Chiara Del Bono. La nostra giuria è pronta. 4, 4, 5, 5, 4. Dovremmo essere a 22, perché quindi insomma ci attestiamo nella parte alta.
Io ho già sentito voci nel parterre che il prossimo anno ci sarà anche la sfilata del Mister. Oh, Una volta l'occhio anche per voi. le donne. Mi Vedremo. sembra corretto. Continuiamo. La concorrente numero 7 si è persa. Perplace, sfila per noi Anais Quaglia. Appena torna con lei, gliene faccio. Aspettiamo il voto della giuria, sono pronti? 5, 5, 4, 4, 4. E siamo a 22. Complimenti anche ad Anais. La concorrente numero 8, Fabia Zamolo, e sfila per la contraria di Bontaide. Eccola arrivata. L'ha spenta. Aspettiamo il voto della giuria. 4, 5, 5, 4, 5. E siamo a 23 e se non vado errato abbiamo, come dire, raggiunto un'altra concorrente come punteggio massimo. Penultima concorrente, Veronica Cortolezzis, e sfila per Treppo. Questa è la più piccolina, merita un applauso particolare. Ecco che si ferma vicino a me, aspettiamo il voto. 4, 4, 5, 4, 4. Bene, premiata anche la sua simpatia con 21 punti. Brava. Abbiamo l'ultima concorrente. L'ultima concorrente, sfila per la contrada di Vile, Giulia Lazzara. Eccola qua, siamo pronti. 5, 5, 4, 4, 4. Grazie Giulia, avvicinati alle altre ragazze. Allora siamo a quota 22. Bene, non facciamo nessun tipo di riepilogo perché comunque avete più o meno in testa il punteggio, non abbiamo preso nota. Domani ci rivedremo verso le 18:30 più o meno all'interno del palio e io direi che per tutte, iniziando dalla numero 1 fino alla 10, tutte assieme sfilate fino in fondo e poi uscite, così ricevete un grande applauso da tutto il nostro pubblico.
adesso il sex basta. Altri sette si passano, due di qua, due di là, un bel giro e tra, due di qua, due di là, un bel giro e tra. Un, due, tre, cinque, sei. Un, due, tre, cinque, sei. Un, due, tre, bambino. Un, due, tre, bambino che vengo. Tu sei la vita per me, rosa mia, tu ti mi lasci per te, e poi baci, c'è tanta felicità, io ti guardo più mi piaci, rosa mia. Tu sei la vita per me, Rosamunda, tutti i miei baci per te.
nei tuoi baci c'è tanta felicità. Io ti guardo più mi piaci, cosa vuoi? Tutti mi levano io ti guardo più come piace, cosa vuoi, cosa vuoi, cosa vuoi. Non prendiamo neanche le tonalità giuste. E tutti l'amico, vai lì e c'è con te. Oh, hai c'è mil morosis, oh, hai c'è mil morosis. E tutti l'amico, vai lì e c'è con te. Oh, hai c'è mil morosis. Tutti morosis di far amor con me. E io non vuoi nessuno, io cerchi la fortuna. E io non vuoi nessuno, io cerchi la fortuna. E io non vuoi nessuno, io cerchi la fortuna. Io cerchi la fortuna. La figlia di un marchese che aveva un grum di papel e io non sto in poco, ho passi il mango, mi piace il bielbon, mi piace il bielbon, e io non sto in poco, ho passi il mango, mi piace il bielbon. La biele ande, frutta stira e si mando, tira e si unchia piede. Osso il ploibiel di odin, osso il ploibiel di odin, frutta stira e si mando, tira e si unchia piede. Osso il ploibiel di odin, il ploibiel. De poate di Pușcoel e tot mi claminco mai ce conta o ai cel mil rosis e tot mi claminco mai ce conta o ai cel mil rosis e tot mi claminco mai ce oh, c'è il mio moroso, oh, c'è il mio moroso, e lui non cammino, e chi ci conta, oh, c'è il mio moroso, oh, c'è il mio moroso, e lui non cammino, e chi ci conta, oh, c'è il mio moroso, tutti scolosi. Bravissimi! Se siete interessati non abbiamo CD da vendere.
tango argentino. L'Ors di Pani, uomo leggenda della Carnia, crebbe qui con sua madre e visse da patriarca e padrone di prati, boschi, stavoli e animali. Possedeva oltre al bestiame 300 ettari di bosco, una decina di case e numerose baite per un valore allora stimato di 50 milioni di lire. Lo ricordano come instancabile lavoratore e uomo di cuore. Pani, uno dei luoghi più belli della Carnia, prati e macchie di faggio che si confondono col verde intenso degli abeti e dominata sullo sfondo dal Colador, luogo conosciuto e allora frequentato da pastori, col sentiero battuto dalle mandrie che si arrampicavano fin sui ghiaioni. Allora Pani doveva apparire come un giardino dai 1000 colori. Casette in pietra sparse nella valle, grandi fienili in legno, alberi di pero e ciliegio, che in agosto davano piccoli ma saporiti frutti. Qui viveva con la sua famiglia Antonio Zanella, nato ad Amaro nel 1887, cavaliere del lavoro, personaggio unico e noto per le sue stranezze e per la sua ricchezza. Venne chiamato Ors per rispetto, la lunga barba incolta e capelli arruffati. In realtà, dicono che fosse aperto all'ospitalità di chiunque andasse dalle sue parti, ed atti di concreta solidarietà, come quando donò 2 milioni di lire alla latteria sociale e 1 milione all'asilo. Il suo buon cuore caritatevole gli fu appunto assegnata la medaglia di Cavaliere del Lavoro. Si ricorda che durante l'occupazione cosacca destinò gran parte del suo gregge per sfamare la popolazione e i combattenti partigiani, che ospitò e nascose nella sua valle.
fu messo al muro dalle truppe cosacche che, suggestionati dal suo aspetto quasi mistico, alla fine lo liberarono, facendogli dono di un colbacco bianco. Il suo appellativo per lunghi anni dopo la sua scomparsa veniva usato quale spauracchio per i bambini e sinonimo di persona selvatica e solitaria. Se non stai buono ti porto dall'Ors di Pani. Oppure assomiglia all'Ors di Pani, si diceva di persona imponente con barba e capelli lunghi. L'Ors di Pani si recò un giorno a Venezia. Ci troviamo proprio nel periodo antecedente alla Seconda Guerra Mondiale. Antonio Zanella, l'Ors, decide di recarsi a Venezia per concludere alcune trattative inerenti alle sue proprietà. Per l'occasione veste il suo abbigliamento tradizionale carnico, sicuramente non allineato ai canoni dell'eleganza veneziana. Da autentica persona distinta, dopo aver concluso i suoi affari, decide di concedersi una lauta cena. In quel momento si trova proprio a transitare davanti all'Hotel Danieli. Colpito dalla sontuosità del locale, decide di entrare. Si accomoda a un tavolo della folata sala da pranzo e attende. Imperturbabile e silenzioso aspetta pazientemente l'arrivo del personale addetto agli ordini. Il tempo trascorre inesorabile, ma nessuno si degna di uno sguardo nei confronti del rude personaggio che siede tra l'aristocrazia di Venezia. Anche il maître di sala non risparmia a segnare i suoi subalterni che, con atteggiamenti di sufficienza nei confronti del Zanella, si muovono disinvolti tra i tavoli. Considerato il ceto che rappresenta l'insolito cliente, il maître ordina ai suoi camerieri di togliere l'argenteria e il raffinato copritavolo. L'inaspettato comportamento nel servizio riservato all'ospite carnico desta interiore risentimento nell'animo di Antonio Zanella che, con l'atteggiamento flemmatico che ne tratteggiava il suo carattere, estrae dal suo zaino un consistente mazzo di banconote da 1000 lire. A questo punto, restando lo stupore della sala e con la calma che da sempre lo accompagnava tra le sue montagne, inizia a ricoprire con precisione geometrica di banconote la superficie del tavolo. Questo gesto inaspettato sorprende e sbalordisce tutti i presenti. Il maître si precipita verso di lui, si scusa per l'incomprensione e si prodiga per rimediare.
I camerieri accorrono come per il favore col signore aiutante, accennisi però a riconsigliare le specialità riservate alle migliori clientele, mentre gli liezi arrivano un calice di vino dalla mano. All'arrivo della prima portata, l'Ors, dal carattere risoluto, si alza dal tavolo. Sorseggia lentamente un goccio di vino dal calice e chiama a sé il maître e i camerieri. Poi estrae lentamente dalla tasca il mazzo di banconote e ne distribuisce una ciascuna. Infine, con ampio gesto signorile, saluta tutti i presenti e con flemmatica andatura esce dal ristorante, tra lo sbigottimento di tutti i presenti. Elegante, una serata elegante.
di questi applausi facciamo una chiusa per ricordare insomma la morale di questa storia, no? Che ci insegna che l'abito non fa il monaco, no? Come avrete ben capito, perché il nostro Oro di Pani, ben interpretato, poi vedrete da chi, insomma è nato a Venezia, ha detto io voglio andare nel ristorante più famoso di Venezia, che non lo consideravano. E allora pregherei i nostri amici anche vedere di fermarsi un attimo. Vorrei presentarvi il Oro di Pani. Eccolo qua, insieme a Maria di Rizzi da Lavino. Maria di Rizzi. E avrei bisogno anche dei due autori, che sono Mazzotta Emanuele e Bettino Ennio, che è qua dietro. Vediamo se viene a salutarci, e ovviamente un grande ringraziamento perché abbiamo voluto unire questa storia insomma, della nostra terra, della nostra Carnia, abbiamo voluto unirla a un progetto di danza, di musica che viene da Tolmezzo, che ci accompagna da molti anni, il gruppo Star Dance di Tolmezzo, e gli facciamo un grande strepitoso grazie e un grande applauso. Mi mancava solo di dirvi, se mi permettete, magari vi aprite un po', andiamo verso la tribuna, il nome dell'Oro di Pani, che noi dobbiamo dirlo, no? Chi è? Ma chi è? Romano da Nicea, no? Che sono questi nomi, il soprannome del paese è questo. Grazie all'Oro di Pani, grazie a tutti voi. Andiamo avanti con la musica di Paolo e Flavio. Ciririno, manca il chiesto, Ciririno si vuole, Ciririno si passerò, Ciririno farò, non manca il chiesto, non si vuole, ci passerò e non farò, non manca il chiesto, non si vuole, ci passerò e non farò. Ciririno, che bel moretto, Ciririno, non mi piace, Ciririno, non è capace, Ciririno a parlare, Ciririno, che bel moretto, Ciririno, non mi piace, Ciririno, non è capace, Ciririno a parlare, che bel moretto, quando mi piace, non è capace, a parlare, che bel moretto, non è capace, a parlare. E l'allegria aieda e sovi e no dai vecchio smari.
s'assai bene, chiara non fiore, lui che fa arrivati suoi, anche me mi vada, lui che fa arrivati suoi, anche me mi vada, Giulietta, allora, s'assai segno di carità, un confirmazione, cui le donne pagare gli angeli mi puccoli Giulietta, io s'assai bene, un confirmazione, un dei quali dal guadagno non mantengo anche un po' non che quadri dal guadagno non mantengo anche un po' Giulietta, io s'assai bene, mantengo anche un po' e poi anche sì, al lieve seria minore, sole voi altre sì, al lieve seria minore, sole voi altre sì, al lieve seria minore, e che se muoiono di abbandonare, e che se muoiono di abbandonare. E anche il grande Occina si è nato disgraziato, venendo sulla scorta a casa che arriva il buona di Dio, era il giorno del lavoro, e dicono che ieri quel povero frenato, e come lavora, che viene, che va, dici che il mondo si carica, lavora, che viene, che va, dici che il mondo si carica. Col 2 se la servola, col 4 in arsenale, col 5 se la barca, col 7 in ospedale, col 9 in cimitero, col 10 alla stazione, col 9 in manicomio, col 7 in cava, come lavora che viene che va, dice che il mondo si carica, lavora che viene che va, dice che il mondo si carica. E anche ste mulette, tutte matte per il capello, e cerca di accompagnarsi a qualche bel frutto. Con le riva a casa, se senti un gran bordello, e pare male via con pacifico con portello, come lavora che viene che va, nel mondo si carica, come lavora che viene che va, mi dice che il mondo